È stato inaugurato a Montevago il plastico della vecchia casa madre distrutta dal terremoto del 1968. Il maestoso modello è stato realizzato in memoria dei 200 anni dalla consacrazione della chiesa da parte del cardinale Pietro Gravina. È ubicato nella parte finale del Corso del Popolo, vicino alla piazza principale del paese e al Palazzo di Città. A promuovere l'iniziativa, con il patrocinio dell'amministrazione comunale guidata dal sindaco Margherita La Rocca Ruvolo, è stata l'associazione Lasmania, addosso presieduta da Michele Giambalvo in collaborazione con il Laboratorio della Memoria, presieduta da Maria La Rocca. La vecchia chiesa madre di Montevago, che ha già ottenuto un finanziamento da parte della regione siciliana di 750.000 euro per un progetto di restauro che consentirà di renderla fruibile ai fini turistici e candidata ai luoghi del cuore. La campagna nazionale per i luoghi italiani da non dimenticare, promossa dal FAI in collaborazione con Intesa San Paolo, e si potrà votare sul link del portale del FAI. Molti di quelli che siete presenti avete sicuramente il ricordo di quella che era la sontuosa chiesa madre del comune di Montevago prima del sisma che l'ha distrutta. Questo rappresenta il plastico. Nel vecchio centro sorgerà uno spazio da poter fruire, da poter vivere. Si sta espletando la gara in questi giorni per il progetto che è solo uno stralcio di un progetto più grande, uno stralcio di progetto di 750.000 euro finanziato dall'assessorato regionale alle infrastrutture e prevede la messa a sicurezza delle colonne, il recupero del pavimento della chiesa madre, e sicuramente nel fare questi lavori altri reperti verranno alla luce. Abbiamo anche partecipato ad un progetto con il Ministero dei Beni Culturali per 1 milione di euro per continuare il ripristino della vecchia chiesa madre. L'intenzione è quella di recuperare il più possibile la memoria di un Duomo dove i nostri nonni, i nostri padri si sono sposati, sono nati, si sono battezzati, hanno celebrato funerali. Questo vuole essere il senso del recupero della vecchia chiesa madre di Montevago.